Tra il 1932 e il 1933 Diego Rivera realizzò uno dei cicli murali più imponenti, rivoluzionari e discussi del Novecento. Detroit Industry, il cuore pulsante del Detroit Institute of Art. Un'opera che non rappresenta solo la fabbrica americana, ma la nascita di una nuova civiltà. Siamo nella Detroit degli anni 30, la Motor City, il centro nevralgico dell'industria automobilistica mondiale. Qui Henry Ford ha rivoluzionato il lavoro con la catena di montaggio e Diego Rivera viene invitato a raccontare con la potenza della sua arte murale lo spirito dell'epoca. Rivera arriva negli Stati Uniti con uno sguardo affascinato ma profondamente critico. Ammira la forza del progresso ma ne vede anche i rischi: alienazione, disuguaglianze, potere incontrollato delle industrie. Detroit Industry è la sintesi di questa doppia visione. Il lavoro si compone di 27 pannelli disposti sulle 4 pareti del cortile interno del museo. Rivera li organizza come un gigantesco organismo vivente, ogni muro è un organo, ogni opera una parte essenziale del corpo industriale moderno. Il lato nord è dominato dalla produzione della Ford. Uomini e macchine lavorano in un flusso continuo, tutt'uno. Rivera rappresenta il lavoro non come schiavitù, ma come energia collettiva che trasforma il mondo. La catena di montaggio diventa un battito cardiaco visivo. Sul lato sud l'artista mostra l'altra faccia dell'industria, il potere devastante della tecnologia capace di costruire ma anche di distruggere. Rivera simboleggia il dualismo con figure mitiche e macchinari che sembrano belve metalliche, un progresso che è speranza e minaccia. In tutto il ciclo la vera forza motrice non è la macchina ma l'essere umano. I corpi degli operai sono solidi, monumentali, trattati con una dignità quasi classica. Rivera li trasforma negli eroi del lavoro, protagonisti assoluti della civiltà moderna. Inserisce laboratori scientifici, studi di biologia, animali, piante, cellule, un mondo naturale che convive spesso in tensione con la fabbrica. La composizione suggerisce che l'industria deve evolversi in armonia con la vita, non schiacciarla. Nella tavola in alto a sinistra, Rivera raffigurò l'industria farmaceutica che gli collega all'illuminismo e al progresso dell'umanità. La tavola a destra fa da complemento all'immagine dell'industria farmaceutica alla sua sinistra. Celebra la produzione di sostanze chimiche come uno dei cardini dell'industria di Detroit. Le due coppie centrali di lavoratori sono perfettamente simmetriche. La raffigurazione della gigantesca pressa fu influenzata dagli studi compiuti da Rivera nel 1921 sull'arte india e sulla cultura delle regioni di Tehuantepec e dello Yucatan. La pressa è una figura antropomorfa che ricorda Coatlicue, la dea della terra, nella scultura azteca. Le due figure che osservano lo stabilimento operativo sono i committenti di Rivera, presidente dell'azienda che supervisionò la realizzazione dei murales. I due uomini sono in un angolo proprio come i committenti nei dipinti rinascimentali. Rivera mostrò le sue simpatie comuniste mettendo al centro della composizione gli operai. La loro attività frenetica ricorda la coreografia di una danza. All'inaugurazione, Detroit Industry non fu accolta con entusiasmo. Molti critici la definirono troppo marxista, troppo cruda, troppo politica. Ciò nonostante, nel tempo è diventata una delle opere più amate degli Stati Uniti, un capolavoro di onestà visiva. Oggi i murales di Rivera sono considerati National History Landmark, una celebrazione dell'ingegno umano, della complessità del lavoro e delle dinamiche sociali dell'America industriale. Parla di tecnologia, di lavoro, di diritti, di industria e ambiente. Ogni tema affrontato da Rivera è ancora oggi al centro dei nostri dibattiti. Per questo Detroit Industry è un'opera che non invecchia, perché continua a interrogare il presente. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like e condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video di Arte Esplorando.